disertando il vertice internazionale con tutti gli altri capi delle diplomazie occidentali, il premier si diverte. Le agenzie riferiscono che è riunito con la sua famiglia, Villa Certosa, moglie Veronica, figli, nipotini compresi, ma in continuo contatto con i membri del G8. Invece sta festeggiando con un numero di ragazze soubrette, figli di papà e giovani imprenditori, tra una barzelletta e una cantata con una piscina. C'è persino Simone Le Bon, quello dei Duran Duran, tutti in continuo contatto con i membri del G8, si intende. La Villa Certosa dunque si tengono parti di due tipi, quelli aperti a tutti o quasi, in cui Berlusconi si mostra come un ricco e simpatico anfitrione, e pazienza se per deliziare gli ospiti dimentica gli affari di Stato. E poi ci sono le altre feste, quelle in cui di fatto ruota tutto intorno a lui, a partire dalle donne. Solo chi ha partecipato a uno di questi singolari raduni di secondo tipo riesce a non meravigliarsi di questi fatti che escono. E di quando la rivista Oggi pubblica un servizio di copertina dal titolo Rime di Berlusconi. Da Femminidea alle finte nozze. Ma tra gli scatti rubati da Zappardo a Villa Certosa nei primi mesi del 2007 c'è ben di più di peso. 26 giugno 2009 Paolo Berizzi sulla Repubblica svela il contenuto delle foto più proibite dopo aver visionato in anteprima assoluta l'intero archivio del fotoreporter. 5.000 scatti che ora si trovano sicuri in Colombia sarebbero stati già seduti a testate straniere, dunque sottratti alla sola censura di garanti e magistrati italiani. Fra questi ce ne sono alcuni che mostrano un finto matrimonio tra Papi Silvio e una delle sue favorite, abbigliate in vesti nuziali con tanto di bouquet, e dietro un lungo corteo di fanciulle in fiori che si abbandonano a bassi saffici e altre pratiche decisamente poco in sintonia con i risidi dettami del Family Day. Puttanopoli con autoscarto. C'è un attacco dell'Unione alla Chiesa e alla famiglia. I cattolici di sinistra vivono una contraddizione insuperabile. Non si può essere allo stesso tempo cattolici e quindi riguardosi della dottrina della Chiesa e allearsi con chi è frontalmente dall'altra parte. Noi diciamo no a caricatura dei matrimoni. Silvio Berlusconi, 12 maggio 2007. Il 31 maggio Silvio Berlusconi è a Bari per appoggiare la candidatura a sindaco di Simeone Di Cagno a Brescia. All'Hotel Palace, un albergo di proprietà dell'aspirante primo cittadino, la folla attende l'arrivo del Presidente del Consiglio, che proprio lì terrà un applaudito comizio. In mezzo alla gente si muove anche una signora alta, elegante, dai capelli biondi. Ha 42 anni ma ne dimostra 10 di meno, si chiama Patrizia D'Addario e in città è un volto molto conosciuto, non solo perché è una escort di lusso, cioè una squillo d'alto bordo, abituata ad accompagnarsi con il meglio della borghesia pugliese, ma anche perché il suo sorriso è stato stampato su migliaia di santini elettorali. Patrizia infatti è una candidata del centrodestra, corre per il Consiglio Comunale nelle file della Puglia prima di tutto, il movimento politico ideato dal Ministro degli Affari Regionali Raffaele Fitto, che appoggia Di Cagno a Brescia. Inserire in lista è stato Tato Greco, un giovane politico pugliese figlio dell'ex senatore di Forza Italia Mario Greco e nipote della potente e rispettata famiglia mattarese. Patrizia vorrebbe avvicinare il Cavaliere, vorrebbe parlargli, ma le guardie del corpo non glielo consentono. E anche se una candidata le viene persino impedito l'ingresso al Palace, dove invece entrano tutti gli altri aspiranti consiglieri comunali. Quando Berlusconi esce dal Palace, sembra scorgere Patrizia tra la folla. Un filmato di Antenna Sud mostrerà che il Presidente del Consiglio si avvicina alla donna. Non c'è audio, ma da labiale è facile capire quello che dice. Ciao. E ricevuto in risposta un sorriso, ancora 2 parole. Ciao, auguri. Passa qualche minuto fuori dall'albergo, Patrizia D'Addario ribolle di rabbia. Si guarda intorno, cerca un cronista con cui parlare, ma ormai sono rimasti solo i fotografi.
Ne sceglie uno a caso, o meglio a pelle. E Paolo Altamura di Osi, il settimanale del gruppo RSS Corriere della Sera. Sei un giornalista? Domanda. Allora ti racconto una storia su Silvio. Lui? Non dirmi che sei un'altra Noemi. Lei? Molto di più. Sesso, bugie e videotape. Paolo e Patrizia trascorrono insieme quasi 2 giorni. Per tutta la notte la donna piange e si confida con lui. Disse di essere stata per 2 volte ospite a cena da Berlusconi a Palazzo Grazioli, assieme ad altre ragazze a pagamento, alcune delle quali erano sue colleghe ingaggiate da un giovane imprenditore barese amico del Premier. Sostiene che la seconda volta il Presidente del Consiglio ha voluto passare l'intera nottata da solo con lei. Disse di aver fatto sesso senza protezioni e di aver anche ottenuto dal Cavaliere la promessa di un aiuto per sbloccare una pratica edilizia che le interessa. Con Patrizia il fotografo è fraterno, gentile e premuroso, ma non dimentica mai di essere un giornalista. Se quella ragazza invecchiata sta dicendo il vero, quello che ha in mano è lo scoop della vita, così si muove con prudenza professionale. Per questo Patrizia dirà uno degli autori di questo libro: sì, Paolo mi consolava, mi stava vicino, ma intanto di nascosto registrava tutto. Lunedì 1 giugno Patrizia nello studio del suo avvocato. Ha scelto una donna bella e battagliera che a Bari assiste le donne maltrattate e qualche volta i collaboratori di giustizia. Si chiama Maria Pia Vigilante, è una degli editorialisti dell'edizione barese del Corriere del Mezzogiorno, inserto del Corriere della Sera. Nel suo studio in una palazzina moderna nel centro di Bari, Patrizia appare scossa e impaurita. Di quello che è successo con Berlusconi ne ha parlato molto in giro, anche qualche settimana prima si è pure confidata con la sua migliore amica un transessuale, Manila Gorio, piuttosto celebre in Puglia, dove conduce un seguito programma trash su una TV locale ed è proprietaria di un'agenzia di eventi e di spettacoli. Dopo quella chiacchierata piena di astio e risentimento verso il Cavaliere, accusato da Patrizia di non aver voluto mantenere la promessa di aiuto nella pratica edilizia, che tanto le sta a cuore, però qualcuno le ha svaligiato la casa. Per questo, dopo aver tentato inutilmente di entrare all'Hotel Palace, scontata la stampa. E racconta: mi hanno portato via tutto, gli abiti con le grusse, la biancheria intima, il computer, tutti i CD compresi quelli che Mariano Appizzella mi aveva regalato a Palazzo Grazioli per la volta che ero stato a cena con Berlusconi. E anche la foto con dedica che il Presidente del Consiglio mi aveva regalato, ma è stato un furto strano. Hanno lasciato per esempio il televisore al plasma nuovo e costosissimo. Insomma, i ladri andavano a cassa di qualcosa e secondo la donna volevano far sparire le prove dei suoi incontri col Premier. Che cosa cercassero diventa chiaro non appena Patrizia spiega al giornalista di oggi che a partire dal 2006, l'anno in cui fu picchiata dal suo sfruttatore, ha preso l'abitudine di registrare tutto quello che le accade, dalle telefonate più importanti sino agli incontri di sesso. Infatti nello studio dell'avvocato vigilante il fotoreporter vede anche dei video girati da Patrizia col telefonino a Palazzo Grazioli, nell'appartamento privato del Premier, equiparato per reggere residenze di Stato. Racconterà Paolo Altamura. Mostrano l'interno di una camera da letto, un letto grande con attorno tende bianche. L'addario mi ha spiegato che servono a riparare l'intimità del Premier da 2 telecamere, immagini mosse ma chiare. Il video sfuma su una cornice 2 ritratti. Nelle foto ci sono Berlusconi, Veronica e dei bambini, i nipoti suppongo. L'altro videoclip ritrae nel bagno, tutto bianco, la telecamera fa un movimento circolare, alla fine si vede uno specchio e dentro Patrizia col cellulare in mano. Chiamo i giornalisti, bastate. L'intervista di Patrizia non esce immediatamente su oggi, mancano pochi giorni alle elezioni del 6 e 7 giugno, servono riscontri, potrebbe essere una trappola. Il rischio è che qualcuno abbia mandato avanti Patrizia per far scrivere falso al giornale.
In questo modo il Premier potrebbe difendersi anche dal caso Noemi e dalle imbarazzanti foto scattate da Zappato facendo la vittima. Ma Patrizia non mente, certo, sulla carta la sua parola vale meno di zero, è una escort, una prostituta. Nel 96 ha anche patesato una condanna per truffa e concorso in calunnia, mentre un altro procedimento per calunnia e minaccia ai danni di 3 poliziotti televolanti è stato appena chiuso dalla procura di Bari con una richiesta di rinvio a giudizio. Una mini inchiesta nata dalle denunce delle forze dell'ordine che già ora però, al di là del suo definitivo esito, disse molto del carattere impulsivo di Patrizia.